La prima volta in un nuovo campionato non si scorda mai, ma la prima volta diventa indimenticabile se sorretta da un grande risultato. Amici di Sportisili, buon pomeriggio da Francesco Cammuca, bentrovati al palazzetto dello sport Ciro Genova di Carini. Mistral Carini contro Arcobaleno Ispica, seconda giornata del campionato di Serie B Girone H. Poi l'anno scorso il Carini che ha dato la grande chance, eccolo Giangrande che corre, lo scambio ancora! Giangrande! Parlavo proprio di lui, non poteva che essere lui a firmare l'1-0 del Mistral Carini, il gol di Giangrande. Regionale, qui intanto Muro, stoppato, poi allora dall'altra parte Di Benedetto, prova a liberarsi, Di Benedetto si defila, chiude molto bene la rosa, con un po' di fortuna per Di Benedetto, chiude Giglio. Dall'inizio della partita 1-0 Mistral, come vedete in grafica il gol realizzato dopo un paio di minuti da Giangrande, e qui la prima parata da parte di Cucarano su Aleandro La Rosa. La Rosa lungolinea Muro in posizione di pivot, cerca la giocata, lo ferma Cascaro che poi trova Vedoveli Gonzalez che può girarsi e attaccare. Il numero 10, palla per Di Benedetto, l'uscita ottima col piede di Peppe Giglio, palla in calcio d'angolo di Toti La Bianca, qui intanto però pallone recuperato, fallo di Muro. Vedoveli Gonzalez contro Giglio, sono tutti fuori, fischia l'arbitro, la lunga rincorsa camminata di Vedoveli Gonzalez che firma l'1-1 e dunque segna il primo gol del suo campionato, tra l'altro l'Arcobaleno Ispica con Vedoveli Gonzalez. Rosa, l'anticipo secco ai danni di Muro e la conclusione di Modica e la parata di Giglio in calcio d'angolo. La Rosa, serie di finte, esce dai blocchi Dopico, la palla è per lui. Dopico smanaccia Cucarano, Giangrande contro Modica che lo prova a scalciare, poi c'è forse un fallo, l'arbitro non è di questo avviso e allora ci vuole Giglio a salvare sul lupo. La palla di La Rosa, si libera Dopico, il salvataggio, poi Muro si rigira, Muro e il gol del 2-1 del Mistral Carini. Il bacio alla telecamera di Muro, torna avanti la squadra allenata da Toti La Bianca, 2-1. Operato Palazzotto, un 3 contro 2, Palazzotto il tocco, La Rosa Palazzotto, Belluardo, grande salvataggio del numero 8 e attenzione dall'altra parte, cerca la giocata di Benedetto, bravissimo Giglio, cerca di passare, la perde Cascino che appena tornato in campo accelera, Cascino calcia la palla fuori, sempre Palazzotto per Giglio, sbaglia Giglio, allora attenzione a Modica, sbaglia anche Modica, recupera Gianbanco, Cascino! 3-1 Mistral Carini, la bomba di Nino Cascino che va subito lungo, Leocata prova a girarsi, poi la suolata per il tentativo che si perde fuori da parte di Vedoveli Gonzalez che sfiora il gol per La Rosa, rischia qualcosa, poi l'uscita di Giglio che tiene vivo il pallone anche per fare passare un paio di secondi in più che male non fa. Muro, il destro, pallone fuori non di molto tra i pali. Di Benedetto cerca di passare su Giangrande che gliela sporca, allora prova a ripartire il Mistral, proprio con Giangrande, la doppietta del capitano del Mistral Carini che si porta sul 4-1 in un momento pesantissimo nell'economia della gara. Qui intanto proprio Vedoveli Gonzalez che prova a liberarsi col sinistro, respinge Giglio, Vedoveli Gonzalez, palla per la giocata cercata da Cascaro, ora Vedoveli Gonzalez col tiro deviato, pallone che finisce in calcio d'angolo, torna dal suo numero 10 Lupo, palla di ritorno, Vedoveli Gonzalez, la sterzata su Dopico ancora per la conclusione che vale
il 4-2, prova a riaprire la partita ancora, vedo Veli Gonçalves. Muro riesce a passare, accelera Muro davanti al portiere, Vitrano si esibisce in una grande parata che vale il calcio d'angolo. Frascato, Di Benedetto, lungo linea, l'anticipo secco di La Rosa. La Rosa fa correre Muro, ancora Vitrano a dirgli di no, gli sbarra la strada, altro fallo laterale, altra chance per Muro. Chiama lo schema Alejandro La Rosa, la palla passa per Muro che scarica per Dopico, conclusione sul fondo. La situazione, Giangrande, Cascino, lo scambio, Giangrande prova ad entrare, Giangrande sopra la traversa, sfiora la tripletta. Vitrano, il recupero da parte di Giangrande, La Rosa prova a puntare, serie di finte, va sul fondo, prova a tenerla, Cascino sul recupero iniziale di Modica, Cascino, la doppietta è di Nino Cascino, il gol è quello del 5-2, nuovamente a +3 il Mistral Carini. Muro pressato e fermato da Modica, poi torna il numero 8 Cascino, la sponda, poi la palla rimane buona per La Rosa, salvataggio di Vitrano. Giosuè Di Benedetto prova a passare con le suolate, lo ferma Palazzotto, ma attenzione dall'altra parte a Belluardo che si divora il gol, chiuso in un angolo, raddoppiato, Gianbanco riesce comunque a tenere il pallone, poi Lupo forse col gomito, allora c'è Palazzotto che piazza, Dopico, fallo, il fallo. 6 secondi, prova ad attaccare l'arcobaleno Ispica, Dopico però insiste, la palla per Gianbanco e nel finale Gianbanco trova la sesta rete, la rete del 6-2, la rete che mette definitivamente il sigillo su questa partita. Manca un secondo e 8 decimi al fischio dell'arbitro, poi la palla si muove, c'è la sirena, finisce la partita, vince il Mistral Carini che vince e convince nella sua prima partita in casa nel campionato di Serie B, 6-2 contro l'Arcobaleno Ispica.